qu'on n'en est même plus au stade de la volonté d'écrasement d'une petite langue qui veut vivre à tout prix. Je crois que tout le monde s'en fout. Bientôt, on va faire un zoo à Ajaccio. Ils vont nous mettre en cage et regardez, ils parlent le corse. Si può essere corso senza parlare corso, ma sapete, a me essere corso, sono mica troppo ciò che la voleria. Je crois que la langue se porterait mieux si dans les familles on acceptait de la pratiquer. Et à mon avis, ce serait une meilleure étude que dans les milieux scolaires. Les milieux scolaires, les cours ne sont pas toujours aux heures convenables ou bien les enfants préfèrent apprendre d'autres langues parce qu'on leur dit que ça va leur être plus utile. De mon temps, on nous empêchait presque de parler le corse. Il fallait absolument à tout prix apprendre le français, bien le parler, etc., etc. Si on ne fait pas plus d'efforts, c'est sûr que déjà on n'est pas très nombreux, les Corses en Corse. Hein. Et puis si en plus on ne la pratique pas, si les gens du pays ne la pratiquent pas, c'est sûr que... Le fait de vouloir rendre obligatoire à tout prix, j'ai peur que ça contrarie un peu les gens, voilà. Je crois qu'il faut que ça vienne naturellement, il faut que ça vienne du cœur, il faut que ça se fasse... Après toutes ces années où on a fait tout pour la décourager, c'est difficile à rattraper. Ah oui, c'est difficile à rattraper, ça c'est évident, hein, c'est difficile à rattraper. Et puis bon, dans nos villages, malheureusement, il y a de moins en moins de personnes âgées, de grands-pères, de grands-mères, et c'était eux qui apprenaient la langue à leurs petits-enfants. Alors il y a moins de références aussi, c'est ça peut-être. Bonjour. Et voilà. Merci et bonne journée. Au revoir, merci. E buongiorno, domandate. Ça va et vous? Va bene. Attends, je vais voir si Va vous bene. plaît. Come d'abitudine. Ma di tenuta? Voilà, merci. Vi ringrazio. Ah, oui. Una buona giornata. Merci, Buonasera. a bene. Ceci est mon 5e film sur la question de langue et identité. Sur cette problématique, chacun a son point de vue, chacun son histoire. Pour moi, c'est simple. J'aime la musique des langues, même celles que je ne comprends pas, et je sais que chaque langue qui disparaît, même si j'ignorais jusqu'à son existence, est une perte pour l'humanité. En Corse, seulement une minorité a le corse comme langue maternelle, encore moins comme langue usuelle. Mais pour beaucoup, ça reste leur langue préférée, si seulement ils savaient le parler. Nell'annata esistente la lingua non era mica un problema. Parlavamo, si sentiva parlare in Caruglio, in paese c'era sempre una società agricola che campava e la sua espressione era il corso. Dunque non ci poniamo mica di inquietudine per la lingua. Allo stesso tempo, in questa annata qui, c'era una rivendicazione politica. L'espressione culturale esisteva, ma volevamo andare al di là, volevamo avere una rappresentazione politica e dunque un matrimonio di a cultura e di a politica, in senso maggiore di un termine, si è fatta in maniera naturale. Diciamo con i nostri canti che il popolo corso esisteva, volevamo che politicamente il popolo corso sia riconosciuto. Ho provato a tombare la lingua spiegando ai corsi che il francese era la lingua del pane, era la lingua che permetteva di avere un lavoro e di vincere la sua vita.
Ed è così che gli istitutori della Terza Repubblica hanno cominciato a ammazzare la nostra lingua e il nostro parlare. Mi pare che non sarebbe che giustizia di fare di maniera che il corso diventasse anche lui la lingua europea. E di questa maniera qui, un vedo una maniera è che tutti quelli che vogliono campare qui, che vogliono lavorare in Corsica, che vogliono essere funzionari in corso, siano semplicemente capaci di parlare corso a quelli che vengono a domandare qualcosa. L'idea di questa scuola di canto è giustamente da adoperare il canto per giungere alla lingua. Mi cambia mica. Vogliono cantare, vogliono parlare, ma hanno quantunque difficoltà a farla. E sul mezzo qui è una maniera di toccare la lingua. Se avete un dubbio, lo mandate, che non ci sia mica imparare un sbaglio. Che gli siano di diritto, che gli siano in manca, i corsi hanno la sua lingua e a tenere gare quanto no. Un sbaglio forse che noi abbiamo fatto, lo riconosco come un sbaglio e giustamente di aver messo la lingua da un punto di vista politico e forse qui riconosco che abbiamo fatto un sbaglio. Combien d'entre vous parlent le corse? Parler, ouais, mais pas vraiment comme les vieux, quoi. Parler en corse, je pense que presque tout le monde sait le faire. Maintenant, maîtriser la langue comme on maîtrise une autre, là, je pense que il y en a très peu, mis à part ceux qui l'ont appris depuis leur naissance. Et perché? Perché così, vuol dire. Quand à corse, il y a une manière d'en parler un peu la langue. Mais est-ce que ça suffit? Ça suffit pas, mais... Qu'est-ce qu'il faut faire pour sauver cette langue? Tu parles corse in casa, in scuola, poco tra di noi. Est-ce qu'on peut être corse sans parler corse? S'ils sont sur leur terre, ils sont corses. Maintenant, de ce qui est la culture, la langue, on ne peut pas forcer aux gens à parler corse. Mais il y a pas mal de personnes, comme des jeunes quoi, ils maîtrisent un peu la langue, mais c'est pas forcément habituel de parler. On va nous parler corse. Et c'est plus voilà, peur de se tromper dans les mots, un truc comme ça, qui fait qu'on répond en français. C'est plutôt un truc comme ça. Les locuteurs corses sont extrêmement sévères avec ceux qui se trompent. On a tendance à pointer du doigt l'erreur qui est faite et à la reprendre non pas pour améliorer, mais de manière assez dure. Donc, ce qui fait qu'effectivement, je comprends que quelqu'un qui ne maîtrise pas vraiment hésite à parler parce que il est très souvent montré du doigt et mis au banc de la société en disant « mais così che lo si c'est extrêmement sévère. La bonne attitude, je dirais, ça serait effectivement de reprendre en expliquant, mais gentiment. Rossignol che va a palma, rossignol, anco mane malamara, rossignol, d'un bel bocaggia, rossignol, rumbo. Anco mane malamara, rossignol, e a montana pas gaire, rossignol, d'un bel bocaggia, rossignol, rumbo. Je ne parle pas le corse, j'ai commencé à faire des efforts, j'ai ravalé toute ma honte parce que c'est très très douloureux
de ne pas parler sa propre langue. J'ai ravalé toute ma honte et je suis allée m'inscrire à des cours du soir de Corse à Portiuet. Et tous les lundis soirs, je vais prendre ma leçon. No. C'est beau, d'accord? Je crois que la langue a du mal à exister en tant qu'outil, justement, parce que la culture est en train de disparaître. Nous sommes devenus malheureusement énormément de culture française, donc notre langue, quand elle parle en corse, elle traduit du français. J'ai eu besoin d'apprendre le corse parce que j'écrivais en français sur des thèmes, des sujets profondément corses, et j'avais pas les mots. Parce que ces mots en français, ils n'existaient pas. Parce qu'ils devaient traduire des concepts qui étaient profondément corses et qui en français n'existaient pas. J'ai fait mon dernier livre sur la traversée de la Corse à cheval. Et à un moment donné, on arrive au col de Caprunal et chaque fois j'ai une très très grosse émotion. Donc j'écris dans mon bouquin cette émotion et je dis c'est ici qu'est née ma race. Bon. Mon éditeur me rappelle en me disant votre race, qu'est-ce qui vous prend? Il s'était comment? Grand, blond, les yeux bleus, les autres races, qu'est-ce que vous en faites? Je dis non, vous savez très bien que j'ai pas voulu dire ça. Je veux parler de ma race, des maestracci, d'Amosterpa. Il me dit, mais scrivete Aosterpa ou Ostrorazzino, mais ne parlez pas de votre race. Donc j'ai commencé à introduire des phrases de corse parce que tout simplement, pour dire ce que j'avais à dire, le français ne me suffisait plus. Et c'est normal puisque je disais la corse. Oui, d'accord. Cioè la dimentichi la lingua corsa piuttosto un traccia più lavalata e dunque un traccia di mura. Dunque non è mica il professore che può salvare la lingua corsa, il professore di corso può aiutare, può contribuire alla sua salvezza, ma manca appena a salvarla. Per salvare la lingua corsa abbiamo bisogno di un popolo usano, abbiamo bisogno di una società e penso di una volontà per aiutare la società e il suo popolo, di una volontà politica tremenda. A te la corsica regina, a Combien d'élèves dans cette école? 205 élèves. Le bilingue est arrivé un petit peu par hasard dans l'école, puisque si on avait fait auparavant une étude de la population corsophone de l'école, on s'est rendu compte que la population de l'école n'était pas corsophone. Dans le village, ça ne parlait pas corse. Pourquoi justement faire du corse dans cette école? Vous voulez en mettre une autre ou pas? Depuis 2 ans, je crois, maintenant. Donc il y a une obligation à tous les enseignants en Corse d'enseigner 3 heures de corse par semaine. Donc ça, c'est quelle que soit la classe. Et ensuite, le bilingue va au-delà des 3 heures. Donc va jusqu'à 12 heures, mais c'est une limite qui correspond à rien, parce que 12 heures de corse. Et en fait, ce que les gens, des fois, pensent, c'est que les enfants vont faire du corse et ensuite d'autres matières. En fait, les enfants, c'est leur donner une accoutumance à la langue. En fait, recréer un peu la langue maternelle. Alors que c'est un peu un non-sens, d'ailleurs, puisque souvent, c'est pas parlé à la maison. Donc, on a voulu à ce que l'école se supplée au problème que ça se peut parler tellement par la mère. Bon, alors, combien de vous parlez le corse? Allora, come ti chiami? Bastiano. E cosa impara a scuola? A scrivere, a parlare corso, o francese e l'inglese. E il corso parli in casa, in no, o solamente a scuola? In casa o solamente a scuola. E ti pare assai importante di parlare corsa? Sì. E per chi? Puoi spiegare appena? No. Le corse qu'on apprend à l'école n'est pas celui des parents et des grands-parents. C'est un mystère. Moi, je vois dans l'Altaroc les cours qu'on donnait. Les parents retiraient, les parents donc corsophones, retiraient leurs enfants de ces cours-là parce que ça ne résonnait pas comme à la maison. C'est quand même dramatique, on avait l'effet inverse. Et ceux qui suivaient le mieux le cours, c'était les petits Portugais et les petits Maghrébins, parce que eux, en fait, ils absorbent la langue comme n'importe quelle langue. Tes parents, ils sont corses? Non, ils sont pas corses. Et tu sais pourquoi ils t'ont envoyé dans cette école pour apprendre? Oui. Pourquoi? Pour apprendre. Comme ça, quand je serai un peu plus grande, je pourrai partir dans des pays corses que mes parents ne peuvent pas le faire. Certains pensent que le fait de mettre du corse obligatoire à l'école, tous les enfants vont parler corse. Maintenant, c'est pas vrai.
On a mis l'anglais obligatoire pendant des années dans tous les collèges et les gens ne parlaient pas forcément anglais. Ceux qui parlaient anglais, ils faisaient un voyage linguistique en Angleterre ou en Italie. Donc l'idéal, par exemple, moi j'ai des gamins qui sont allés à Savage, il y a des classes intégrées à Savage. Bon, les mômes, en une semaine, ils vont en prendre, passer mon expression, plein les oreilles, et là, ils vont peut-être baigner dans un bain linguistique. Come si chiama sta pianta? Di la forte, ah? Anoka, si chiama Anoka. A posso toccare Anoka? A posso toccare? No. Chi è que? Murt. Come è? Murt. No, voglio sentire. Morso, d'accordo. Est-ce qu'un bain linguistique d'une semaine suffit? Et le bain linguistique en ville? Austuzenta viletta, galpidiada merendel, esempio di stelle, di dolcezza inedetta, in corre di le zittelle, c'è un fiore che l'aspetta. Mi occupo di cronaca in lingua corsa, giornale Corse Matin, una cronaca che è pubblicata 2 volte al mese, tutte le 15 giorni dunque. Sono scritti che faccio io, poi ci sono altri scritti che sono fatti da Giacomo Vusina e Ernesto Papi. La scelta che noi abbiamo fatto a Corse Matin è di dare una vita giornalistica alla lingua corsa, parlando un po' di tutti i soggetti attuali, mica più dalla lingua corsa un dominio solamente culturale. Qui si può parlare quasi di tutto in lingua corsa e ci sono registri di lingue che sono differenti. Quando si parla di televisione, di informazioni, di stampa scritta, l'emissione di Bernard Pivot per esempio, non era un'emissione integrale, c'era un altro registro di lingue con lo stesso registro che il giornale di informazione dottor Di Zero o di Mezz'ora. Allora, ci vogliono libri di riferenza, letteratura, che danno un certo livello di lingua. Ci può essere. Poi c'è una letteratura che deve essere di nuovo più popolare, che da impiegare la lingua corsa d'oggi, la lingua corsa che tu si sente in Caruggio. Ci vuole vedere tutti questi registri di lingua e mica chiudersi di dire questo parla corso stracciato. Parlo corso stracciato, per me è meglio di sentire un corso stracciato che un sente più corso nudo. Anche se tu si dice che è malato, che c'è sempre una vena non satara. Per rapporto a 30-40 anni fa ci può essere meno gente in corso che parla nel corso di maniera naturale. Per contro ci sono gente che hanno imparato a leggere e a scrivere il corso. Ci sono stati un corso che è stato insegnato nelle scuole, ciò che una nemica ai nostri anziani, un corso per l'anno, sicuramente meglio che noi, ma per parte della gente non legge nemica. Lingua di famiglia, gli avevo spiegato un po'. Non so mica se voi interrete parlare un corso, un caruggio da qui a un pochi anni di maniera naturale come da si sentia 50 anni fa. Una sola mica. Avevo un zio preto che diceva non lo vedremo mica, ma i nostri vidoli può essere. Un po' questa poesia e questa canzone, di chi parla questa canzone e per chi? Elisandro? Parla di lingua corsa. Parla di lingua corsa, ma perché è importante tutto ciò che è detto dentro, perché è importante così? Chi va giù spiegato a non trovato di sbagliare giusto appunto a non sa lingua? Che sa lingua non è mica una lingua sagra, è una lingua a paro di tutte le altre, dunque se voi sbagliate non è mica grave, non è mica qualcosa di grave, è qualcosa di naturale. Ci vuoi sbagliare per imparare questa lingua? Ci la sbagliassi per impararla. Penso che mica solo questa lingua, ma forse tutto il resto, di no. Qualche volta io parlo corso francese e mi capisco perché dopo un millennio si sbaglia con il corso francese. D'accordo. Ho parlato corso, non si sapeva parlare francese. Vabbè. Così. E ha cominciato a scuola, insiste. D'accordo. E chi ti ha portato di parlare di noi a scuola e mica solo in casa? A part me di sapere scrivere e un po' a studiare geografia. Impariamo di noi
un altro vocabolario, a scuola che in casa. Campemo in Corsica e dobbiamo imparare la lingua. Dobbiamo imparare e beda e conoscere la lingua. Le jeune a doublement raison. C'est une belle langue et si on ne parle pas le corse en Corse, où le parlerait-on? Perché è importante così? Perché la lingua corsa dove si tiene. Penso che a parecchi l'ha mostrato che giusto appunto questa lingua poteva parlare di tutto e poteva che l'imparassero di una maniera gli stessa e in corso e in francese. No, si devi tenere. Abbiamo fatto una mansa di progressi a livello di insegnamento, a livello di geraggio di un corso scientifico. Ora c'è di noi che nella società, che nella nostra vita di tutti i giorni, questa lingua campesi, che la rivedessi un po' di più. Mi piacerebbe anche a Francauba studiamo a scuola, c'è a trovare una specie di equilibrio tra un corso di geraggio un po' artificiale che noi parliamo in scuola e che permette ai idee di avere evase per scrivere, per parlare, per discorrere di fatti di insegnamento e un corso più naturale, quello che noi sentiamo non e che noi sentiamo sempre. La scuola non sa mica da poter sostituire a tutto. Si dice di quando li parlano con me, non parlano mica con gli stessi corsi che li parleranno quando li so con la sua mamma, quando li so con l'amico, quando li yogano, eccetera. C'è una manza di vocabolario che a scuola non si può mica rimpattare sul vocabolario qui. E qui per imparare a teoria in radio, ma la teoria è qualcosa di importante quantunque. Finalmente i nostri hanno imparato a parlare francese prima che questa teoria qui. Lingua in punta di a lingua, quando dice e quando non dici. Lingua di tempi infidi, lingua di tempi amici. Lingua di tanto rigiro, per campare un mondo io, per esse È un bisogno di te, è un bisogno di te. Siamo insegnanti di volte mi domando se il corso non è mica diventato una materia scolare come un'altra e se no non rendiamo mica le elevi invece di recare veramente qualcosa. Ci troviamo più a fare collezioni di lettere e di rivue che veramente gestisce un movimento volontario verso questa lingua qui di elevi e di parenti e soprattutto dei parenti. Allora questo vuol dire un affare, vuol dire che per il mondo parenti non c'è più utilità di insegnare, di imparare il corso o di parlarlo. E questo è un problema perché vuol dire che siamo scontati dalla nostra società propria. Penso, malgrado tutto, si poteva salvare, ma così in una maniera ufficiale, in una maniera imposta. E anche se non abbiamo un corso alla scuola domani generalizzato, ufficializzato, non è mica da voler dire che adesso solo un criterio che costituisce la nostra cultura, una cultura molto più complessa e molto più difficile a maestrarla così, a vederla non solo in trio. Dunque io penso che soprattutto per noi la lingua è un affare che rileva dell'affettivo. Che corrisponde a visioni che noi abbiamo di noi stessi. Non vuole mica dire che domani ma restate su un popolo perché non abbiamo mica parlare corso. Per esempio, di diavoli ci sono gente che non parlano mica corso, che sono corsi. Perché di diavolo penso che è la persona che definisce la sua identità, che ha vidi, che ha possedi. E a parte da qui, non mica l'altro di decidere per la persona. Se la persona si vede come facendo parte di un popolo è perché l'ha decisa a sentire così, secondo che criterio, è difficile a dire. Ma ben intesa, non è mica una ragione per dire, allora può sparire il corso. E trovo che è un peccato mortale di Geradio di perdere la sua lingua, perché la sua lingua è tutta una storia, è tutta un'anima, è tutto uno sfogo che riguarda l'uomo nel senso proprio di un suo cuore, di un sentimento. Ma era sempre su sfogo che si poteva dire in corsa e mica in francese, mica parecchio francese con la lingua ricca, ma trovo che la parola corsa
e l'immagine subita subito. Une commune peut par délibération choisir de s'appeler que par son nom corse, à condition que la décision soit entérinée par un décret de Conseil d'État. Jusqu'à aujourd'hui, aucune commune a pris l'initiative dans ce sens. Sur les panneaux, il y a 3 façons de l'écrire et de le prononcer. Pour les villageois, elle s'appelle Santa Maria e Sighe. Santa Maria e Sighe. C'est écrit nulle part et on arrive même à une espèce de franco-corse. On n'a plus. Voilà. On a plus, on voit ça. Allora, arrivederci. Deux pains au chocolat et un croissant. Merci. 10, 20, merci. Bonjour. Moi, je voudrais Le deux fugassi. Oui. E io continuo sempre a parlare corso. Sono nato parlando corso, io continuo, i miei figlioli li parlo corso, la mia nonna mi parla corso. Ma tu come vuoi che la vedi in Anche se generale? non rispondo in francese. In generale, come vuoi che la vedi la lingua? Pensi che la si può mantenere o se la da perdere più? Ma perché non si può mica mantenere? Si deve mantenere. Si si deve mantenere, perché se tu perdi la lingua perdi la tua identità, cioè mica sorta da qui. Cioè mica sorta da qui. Se tu perdi la lingua perdi tutto, perché perdi tradizione, perdi... Allora siamo d'accordo tutti. Se la si perde in strada, è come imparare a scuola, anche se è diverso di ciò che abbiamo imparato. Non è giusto a montare a scuola, non è giusto a montare a scuola. E ti giuro ieri, sono maroccani. I maroccani che non mi capiscono un corso come te. Allora c'è una vena per mostrare in quanto... Umanamente sì. In Corse sono giunta a 66, sono giunta anche i miei parenti, i frati di sorelle, sono d'origine maroccana. I miei parenti sono giunti qui per lavorare, mi avevo partito 3 giorni da Rwanda e poi ci ho portato qui. In Corse ho imparato anche i paesani, anche certe gente anziane, più anziane che me, che mi hanno imparato a fare. In più mi piaceva parlare e sono contento di imparare in Corse. Dans mon travail, certaines gens parlent souvent tout corse, sempre, et puis ils en parlent tout le temps de certaines choses. A mes amis, j'ai une époque que j'en parle à l'école, mais certaines autres parlent en corse, pas à Mozambique, pas. Et le corse, pour moi, c'est quelque chose. C'est toute ma vie. Ça fait 40 ans que je suis ici. C'est comme si j'étais un vrai pur corse, mais malheureusement je ne le suis pas. Allora, come fa la quince, la pinuccia, la gente comincia ad aggiungere. Ma mangiamo tutto, non reste pas, va bien au bout. Surtout ne venez pas me dire bonjour. Davanti un po'. Tu ti parla corso, non c'è mica parla francese. Sono abbastanza di francesi, non si vuole. Basta. Che è passato? Si va bien. La Corsica, quando ero zittita, non era mica Corsa Rogge. Sarà sicuramente mica più dei romani. C'era una Corsica piena di gente che si aiutavano, che aveva una compassione per quelli che erano poveri, da gente che aveva una mentalità, che erano generosi di cuore. In tutti i casi, è ciò che ho conosciuto io. Credo che le cose cambiano, la società è in cambiamento
e ho difficoltà di adattarmi a questa nuova città. Io dico sempre che se oggi so corso come so, se parlo corso come parlo, non devo mica solamente il fatto che a me può arrêter di mamma e vous corse. Mon père, lui, était un immigré, un étranger, puisque 100% des gens parlaient corse. Tu pouvais venir de n'importe quel endroit de la planète, tu avais le choix, ou de rester, de parler, ou de te casser. Comme si demain, nous, on va en Angleterre pour travailler et qu'on n'arrive pas à parler un mot d'anglais. Et on est obligé de se casser. Voilà. C'est simple ça. Ça voulait dire que la langue était vivante, même si elle n'était pas écrite. Ça veut dire qu'elle était vivante, elle était en mouvement. Di sicuro che in strada non si può più parlare corso, saremo noi, età di 46 anni, saremo forse l'ultimo di questa generazione che ha parlato in strada. È triste e credo che giusto appunto c'è la ria che quelli che dirigono questa terra sul paese devono ben capisce che non è mica da avere un'idea politica nazionalista che di cercare di mantenere la sua lingua e i suoi vati in Corsica. Sarebbe bene che tutto ognuno si capisce che da qui a 20 anni, se non siamo più che 5% di corsi, come l'hanno imparato a parlare? Allora forse quando si parla di bilinguismo, io credo che sarebbe importantissimo che imparassero a scuola, obbligatorio di parlare corso appena nati. Soprattutto di una lingua che canta, che vede, una bella lingua. Questa di noi, non mica dice a parlare corso, che perché siamo corsi, cioè a parlare corso perché in più di una bella lingua, di una meraviglia. Ma enfin, io so che senza poter parlare corso, mandago. La prima direzione è quella di adattare in corso, di tradurre in corso i manuali francesi di Ciarradi, perché in lo bislingua si deve trattare di nuovo di un programma francese in lingua corsa. Per il bislingua si capisce proprio che ci vuole di nuovo a trattare di ciò che è sputi a corsa. Dunque, per un detto, bisogna mostrare in storia ciò che noi abbiamo tracciato da appuntare, che da esce da qui a poco. Si tratta dunque di un manuale, sono documenti per studiare la storia di Corsica. Dunque, qui usiamo usando, non si tratta mica solo di una traduzione. Adesso una versione in francese e adesso di nuovo una versione in corso. Lo stato della lingua corsa, io dicevo, una lingua che fa parte di un gruppo di tutte queste lingue del mondo che sono dette in pericolo. Dopo 30 anni c'è un'esperienza che si è messa in ballo. Si può dire che il corso ha a sua disposizione tutte le competenze che ci vuole per essere insegnato, ma non basta mica, penso, di costruire competenze che fermano per avere passive e che non hanno mica possibilità di realizzarsi fuori di scuola. Dunque, pare che la volontà politica, con la creazione di un consiglio della lingua, sia primoroso il campo politico di fare qualcosa per la lingua. È vero che ci sono stati progressi rispetto a ciò che si passava un po' di anni fa, c'è stata una presa di coscienza, ci sono stati un livello poi di mezzi, da materiali pedagogici che vale anche, che dà un certo valore, ma tutti questi progressi non bastano mica per rimpattare a perdita della doppia naturale di una lingua. C'è comunque un problema che è cagionato dallo statuto della lingua. Lo statuto di disciplina mica obbligatoria. A scuola un po' mica va tutto, quindi è verità, ma potrebbe fare ancora di più. Ciò che è un impegno maggiore è che, a parte si guarda dell'età di 13 o 14 anni, c'è quasi 60% o 70% degli scolari che non facciano più corso.
Se volete, c'è una volontà, c'è una domanda della società, domanda assai a scuola, ma i genitori, i parenti di citelli non si rendono mica forse conto che non basta mica a studiare una lingua 2 o 3 anni per impararla. Ma ci vuole sapere che c'è un impegno a livello di Costituzione, quindi un impegno politico. Non c'è mica possibilità oggi che oggi di un insegnare in corso pur se non è capace a scuole materne. Il sistema ideale, come che noi abbiamo, sarebbe di, a livello di scuole turche, di scuole materne, di una dupraca o corso. E dopo integrare poco francese per giungere a un vero bislinguismo. Papaialu verdeggialu, comua, papaialu non sa parlare. Piano, piano, piano. Nous accueillons 45 enfants de 3 mois à 4 ans. Et depuis le mois de septembre, nous avons intégré la langue corse au sein de notre programme pédagogique auprès du tout petit. Et à l'aide du médiateur de la langue corse et de la moitié du personnel qui est actuellement corsophone, on commence à proposer des activités en langue corse aux enfants. Les professionnels qui ne sont pas corsophones se sont mobilisés pour apprendre la langue et pouvoir offrir à l'enfant un véritable bain linguistique. On exploite les richesses culturelles corses au sein de notre projet d'éveil sensoriel auprès du tout petit. Hello! O Cate do Montanino. Rafael, Cate do Montanino. Brava! Ah ouais, compte o jogo. E bravo! Qu'est-ce que tu fais? Oh, regarde ça là. Voilà. Ça fait longtemps qu'on le voit. La ville d'Ajaccio fait des efforts pour la langue corse, mais il manque des moyens, c'est-à-dire des corsophones. À la crèche, le bain linguistique devrait être total, pas seulement pour les jeux et les chansons. On voit ici que malgré le dévouement évident des monitrices, la langue de communication entre elles et avec les enfants est rarement le corse. Le bain linguistique total, le système dit d'immersion, existe, et là où il est pratiqué, ça marche. Io penso che l'ITA, con i poteri centrali, impedisce di andare più lontano, perché il potere centrale ha sempre organizzato una politica linguistica che sguassesse le lingue durante la Francia. Oggi non c'è mica politica linguistica di lingua. Allora, ci sono misuretti che sono stati pigliati, che sono buoni, andiamo in un senso che è teoria, ma allo stesso tempo non si può mica dire che tutto è fatto. C'è all'ingrosso 35% con te due lingue che hanno su insegnamento di 3 ore, dunque solo andare un poco più lontano. Un po' caccianonda un sidelo di civislingua, ma li può portare assai, li può dare assai competenze, non solo per il plurilinguismo. Si sa che un corso impara faccioli, italiano, spagnolo, portoghese, eccetera. È una maniera di pensare, una lingua è una maniera di pensare. E poi di noi dà l'abitudine di avere 2 visioni di un mondo, e quello che accetta 2 visioni di un mondo ne può accettare 3, 4, 50. Si sa che la legge francese ha un limite perché dice che la sola lingua ufficiale della Repubblica è il francese. Tutto è stato fatto perché la lingua andasse a sparire. Dunque questa è una mancanza politica a principio.
da un statuto particolare del 91, tocca all'Assemblea di Corsica a fare un piano di sviluppo di un insegnamento di un corso. È certo che non avevamo mica l'arnesi giuridici di tutte le regioni d'Europa che non avevano una lingua ufficiale. C'è assai a fare, penso che c'è la coscienza di necessità di lavorare in tutti i domini e mica solo in insegnamento, perché forse che i 20 anni passati si è pensato a un insegnamento e mica agli altri domini. Mi pare di primura ogni esperienza che permetta ai zitelli di impiegare la lingua in un modo fuori di scuola. Abbiamo creato un comitato scientifico da aiutarci a riflettere in questo punto e a trovare a maniera di organizzare sul lavoro in una lingua. Non siamo mica sicuri che ci volesse un'accademia di un corso, ma certo che ci vorrebbe organi di riflessione e di consiglio per tutti quelli che hanno da adoperare la lingua, i media, le collettività, gli organismi professionali. Partout en France, la météo sur France 3. Le temperature domani mattina 6 gradi in Corti, 10 gradi in Ajaccio, 9 gradi in Bastia, 13 in l'isola in Calvi, 12 in Alistru, 12 in Bonivazio. Je vis à Ajaccio depuis 19 ans exactement. Je travaille à France 3 Corse depuis 8 ans maintenant. Je parlais le corse un petit peu, on va dire, comme tout le monde, ce que j'ai appris en y vivant. Mais par la suite, j'ai pris des cours pour pouvoir faire le bulletin en langue corse. Et depuis 4 ans maintenant, on fait systématiquement 2 bulletins de météo en langue corse. Salute a tutti, mi face piacere di ritrovarvi. Belle schiarite sono previste domani mattina a Nantes au litorale. Invece avremo una piccola perturbazione domani dopo mezzogiorno. Quand je suis arrivée à Paris, à 20 ans, je ne parlais pas un mot de français, donc j'ai appris le français. Quand je suis arrivée en Corse, j'ai appris le corse. C'est la moindre des choses. Et tu parles combien de langues? 5. Lesquelles? On y va? Oui, vas-y. Croate, qui est ma langue maternelle, puisque je suis croate. Ensuite, en deuxième langue, j'ai le russe, l'anglais, l'italien, le corse. Quand on parle 2 ou 3 langues, c'est beaucoup plus facile d'apprendre une 4e ou une 5e. En ce qui concerne le corse, moi, ce qui m'a surtout aidé, c'était le croate, pas le français. Je ne faisais pas le pont par le français. Les traductions, lorsque je le fais du croate en corse, parce qu'il y a beaucoup plus de similitudes. Et pour moi, c'est beaucoup plus facile. Même les mots qui se ressemblent. Pour pouvoir faire le split avec... Là, il pourrait y avoir quelque chose, puisque dans le bon axe. Nous produisons en interne une émission qui s'appelle Dienti, qui consiste à fabriquer des documentaires de 52 minutes pensés en langue corse. L'équipe qui travaille dessus est une équipe qui pense ces documentaires en langue corse. Et on ne se limite pas sur les sujets. L'emissione Dianti si chiama Dianti perché Dianti è un rispecchio della diversità della società corsa. La società corsa è fatta di corsi che sono paesani, che sono cittadini, è costituita di corsi che sono scarati da lavoro, da Dianti che sono immigrati in corsa, di poco a poco facciano parte del popolo corso. Dunque c'è un po' questa idea di questa diversità, di questa varietà che fa l'identità da Corsica, che non è mica un'identità fissata in un marmaro. Bonjour, bonsoir, le mar. Bon, par contre, c'était plus joli. Dunque è un'emissione che è conosciuta come un'emissione in lingua corsa e che dopo è diventata un'emissione bislingua, perché non ci vuole mica dire che una lingua deve sopranare all'altra. Siamo avvezzi in Corsica che la lingua francese sopraneggia la lingua corsa. Dunque, piuttosto, questa emissione cerca di essere un rispetto di ciò che è la realtà linguistica in Corsica. Noi abbiamo cercato di mostrare, di palesare che la lingua corsa può dire tutto, poiché può essere una lingua di un patrimonio, ma di nuovo una lingua della modernità. À côté de la chambre de commerce d'Ajaccio, on peut trouver des informations bilingues en français et en anglais. Et pourquoi pas en corse? Pourquoi chambre de commerce n'est pas écrit en corse? Pourquoi il y a si peu de signalétique bilingue? La signalétique bilingue, peu onéreuse, a plusieurs avantages.
Pour celui qui essaie d'apprendre le corse, cela peut enrichir son vocabulaire. Pour le touriste, cela ajoute le petit touche d'exotisme qu'il recherche. Tiens, je peux communiquer en français ici, mais je ne suis pas tout à fait en France. Chi fa, chi ci si può fare, chi fa, chi ci si può fare. En regardant ces noms de rues dans la vieille ville, on a l'impression qu'il ne s'agit pas d'une signalétique bilingue, mais plutôt du signe d'une langue en train de mourir. Et que dans 50 ans, les touristes diront « Tiens, ici il y avait une langue corse ». Ci spicchiamo di antichi, i cacciamo di paese. Amo sabera divesa di a lingua gorsa e stada boga, la soggio di legge anni gorsi, una mica busu do mantane, e manifestazione breviste in Bastiglia e in Ajaccio odie. In Ajaccio. So pochi la gente che vi parla, non è mica pessimista, ma non è l'affare di ogni giorno. Se è così a vita e ciò a dire, non c'ho mica da paura, ciò a dire l'affare come di so. E la gente scrive, è vero. Prima scrive, tutto ognuno scrive, so parecchio a scrivere, ma può darsi cioè avere di noi qui che leggono e mi pare che sono pochi, ma qui sappiamo tutti, non è mica un scoop, Poemu mostra che a gioventù gorsa si può impegnare in la nostra cultura senza avere una parte politica. In ogni scolare il gorso c'è, ma c'è paura di sbaglio soprattutto, e dunque è una nemica. Si deve fare lo sforzo, quantunque, di parlare tra noi o con l'anziano. Se la gioventù comincia a dire non c'è più nulla da fare, era meglio prima e tutto, e cada esse tocca a noi a provare di cambiare l'affare. Ça passe par des efforts, ça c'est clair. Que ça soit de parler aux enfants, l'école par exemple, mais aussi dans les administrations, etc. C'est un effort collectif, c'est pas que personnel. Oggi che oggi penso che ci sono tutti i stili per fare qualcosa di bello, come per esempio il teatro, i spettacoli, a fare simuli, e c'è un cambio che può permettere a una lingua di riappatroniscersi di uso logo e di asodare. Allora penso che siamo ben vari. Tutto ognuno dice si canta di più in più, si vede più di giovani che cantano corso. Cantano bene, sicuro, cantano bene. Ma io quelli che cantano, per me non sono mica quelli che parlano. E qui c'è una differenza assai importante sul fatto qui. Venite appena qui, vi poniamo qualche questione, no? Io dico sempre la bestialità, allora ci ho fatto attenzione. Vabbè, fate pure. Chi volete sapere? In paese si parla sempre? E qual è che parla? I giovani, cioè. Noi, c'è un po' di giovani, in un paese come tutto il mondo, parliamo. Ah, c'è un paese. C'è poco che siamo, perché quando il paese non c'è più niente. Io passo le giornate, siamo qui e Polo. Non c'è più niente. E se non ci verrò mica non senza parlare. 3 volte all'anno me ne vado a Parigi. Non mi figlio qua, manco vengo un po' qui. E se no... No, si dice no. È così, è la vita così, in un paese, l'Opegna. In 14-18 ce ne sono stati 44 che sono morti a fronte, giovani. Ma non c'è più che 44 abitanti. Allora, ciò che c'è di cattivo, i nostri uomini politici, quelli che sono le bocche, non dicono mica che a corsa che muore, l'interiore muore.
non c'è con il litorale che conta. C'est vrai, hein? Allora se ci saranno tutto serrato, poste, scuole, così, quando vabbè. E parletti più corso o francese una giornata? Anche noi parliamo più corso che in francese. Mica chiedo parlo inglese. Ciao, io pure faccio, non volevo più. Allora, ciao, bene, se quest'anno te. No, ma aspetta, ciao, bene, se quest'anno che bene piove come quest'anno, tanto sì. Ma a volte poi mi cammusane. In questo momento provo a fare una specie di mitologia della lingua corsa, ben a dire, le figure, le metafore, i limiti che regge la lingua senza sapere. Non ci potevo mica accontentare di mentuare a capre o sumere e mamma Quatinella che andava all'acqua. C'è altre cose da dire oggi, con altre forme. Fatta. Con birsure, non parlo mica di parole, non parlo mica solo di parole. Birsure di pensamento, che sono quelle antiche, uno non sarebbe mica andato a scuola, e contenuti di pensamento, che sono quelli d'uno, d'oggi, a parte il mondo, a parte le primure del mondo. Noi diciamo l'accademia è il popolo, l'accademia è ciò che si dice, ma allora tutto ciò che si dice, no, mica tutto ciò che si dice. Ciò che si dice è che va in verso di l'originalità e della sputichezza della lingua. Perché questa lingua, sculturata in le centinaia di anni, aveva la sua maniera sputica sua. Sì, la lingua che noi arupremo, ad avere la maniera di un altro, arupremo la lingua dell'altro, che è la nostra di noi, adesso 250 anni che noi siamo francesi. Ma se noi abbiamo a un corso, non è mica un affare affettivo, non è manco stampa, un affare affettivo. E di lì vogliamo tenere, perché ha qualcosa d'altro. E il mondo, ogni lingua ha la sua sputichezza. Pia straunet, chi longa o da vignan, e biadia a mezzascob, muz, bagheros e erba baron. Il mio paese, è bello il mio paese, con montagne all'intorno, e gase insieme a pese, a Ieja, o Vragno, o Vorno, strette, lodie, terrazzoli, tetti fasciati di dedie, a piazza con tre tioli, rigordi di dantevecchi. Chi si sente nella parola triangolo? Tre, si sente tre. Donc, volei che deciso? Tre angoli. Casca, tomber, si va ma parola. Casca d'er. Abbiamo visto durante la scuola che il corso aiutava assai per il francese o anche per le altre lingue formate a o ladino. Abbiamo visto l'esempio di cascadeur formato nella parola casca, che vuole tomber in corso, ma aiuta noi per la scrittura della lingua francese. Per esempio, tutte le parole che si sente O, A, U, scritto in francese con A e un U, si dicono in corso al. Per esempio, sauter, salta. Dunque si sa subito che O di sauter si scrive A-U, perché in corso si face A-L. E così per parecchie parole formate non una raiga ladina. Le parole 12, on le dice non da ai deli con parlano mica
una lingua romana. Ma detto in corso, 12, doppio, 2, 10, si sente la parola 10, 10 vuol dire 10. Dunque 12 face 2 più 10. 1, 2, 3. Cazzo parlo! 1, 2, 3. No, ma toccato! Per i più ciughi è più facile dentro una lingua che tutti i zitelli più grandi parlano corso. E sono mischiati nella scuola bislingua e quello è anche più importante per loro che di veri parenti parlano corso. Giungiamo anche a una situazione che può far ridere, ma comunque interessante, che abbiamo zitelli che i parenti non parlano mica corso. I zitelli imparano il corso a scuola e dopo provano a far passare il corso ai parenti. Quando vado in Ajaccio o in Bastia, tutti i giorni, non mi sento mai parlare corso. Ma da un altro lato, quando vedo i zitelli come quelli di qui, allora tendo a la speranza che i zitelli hanno portato la lingua, ma non so mica se la basterà. Aiuto in cantina. La lingua francese fa una pressione assai importante e la televisione, nei commerci, dappertutto si sente il francese. Dunque per mantenere ci deve avere un ambito culturale assai sostenuto in giro la lingua corsa. Sarà più d'una Une langue ne disparaît pas seulement parce qu'une autre langue la domine, mais aussi et peut-être surtout parce que les citoyens acceptent ou choisissent de l'abandonner, de ne pas la transmettre à leurs enfants. Mais, et c'est un grand mais, peut-on parler d'un vrai choix après 250 ans de domination culturelle et surtout économique? Il y a ce qu'on appelle les droits de l'homme qui transcendent une situation précise dans le temps, le droit d'un être humain à son histoire, sa culture et sa langue. Sempre l'ia mio, peneggioi e castighi, da monte estremo in un mare, avevamo gli stessi antichi. Dimmo che il primo dei diritti è che non possiamo parlare. Infatti oggi sui diritti quindi mica concesso, perché chi adesso a imparare la lingua, a farla imparare a scuola, se non c'è mica mezzo, possibilità di investire il terreno pubblico, di poter parlare due baulette, addirizzabili a un funzionario, a un poliziero, a una segretaria, a un muraore che sia in corso, naturalmente oggi non è mica possibile, perché c'è tutta una parte della società corsa che non è mica capace probabilmente. E poi in certe occasioni non è mica disposta a accettare il fatto che la lingua sia naturalmente adoperata da tutti e in dialogo. C'è da pensare a cambiare mentalità, c'è da pensare a fare sforzi ognuno alla sua piazza, ma
diciamo che c'è la cominciare e c'è un'urgenza in generale, perché chi da 30 anni gli affari hanno cambiato, sono mutati, ma forse il travagliante alla lingua non è mica stato completo. Ciò che la lingua sia un diritto. A un momento dato, ciò che lui sia riconosciuto il diritto per noi, di fermare ciò che noi siamo e di continuare a essere ciò che noi siamo. Si de nota Boge Nostra abbiamo piacere di dirigere due scrivani, due buoi, tra due insegnanti. Buongiorno. Avete invitati, ma siete qui in casa vostra, posto che siete di noi, tra due membri del Consiglio di amministrazione della DESEC. Dunque, il soggetto che ci interessa oggi è la lingua corsa e penso più particolarmente all'insegnamento della lingua corsa. Il linguismo appronta a conoscenza di altre lingue, posto che c'è una specie di ginnastica intellettuale che si installa da Tiugu, e a più si installa da Tiugu è meglio e ben inteso. Boge Nostra è di radio della Società DESEC, è stata creata nell'anno 80, giusto appunto per promuovere la lingua e la salvezza. E la particolarità di Boge Nostra è che i suoi programmi sono presentati in lingua corsa e abbiamo una maggiorità di programmazione musicale che è programmazione di canzoni corse. Di essenziale un ruolo da soci come quello della DESEC che batte a pro della lingua dopo i 30 anni. Di anche una delle condizioni di uso campassa vita associativa, ben inteso, in mancanza di vita istituzionale. La DESEC est une association pour le développement des études linguistiques, archéologiques et naturalistes. Elle a créé un musée et une radio et elle organise tous les ans une journée de la langue corse. C'est l'association type du renouveau linguistique et culturel. Elle a aussi un site internet très développé avec notamment la banque de données INFCOR. La Banca INFCOR è parte da un progetto, da un concetto che è questo qui, di un dizionario di lingua corsa, ma un dizionario scritto in corso, con la definizione, in corso un dizionario monolingue. Dunque tutti i dizionari che sono stati fatti fino a oggi sono dizionari di lingua corsa, ma con tutte le spiegazioni in francese. Dopo ha messo a disposizione di un pubblico di una parte di questo dizionario hanno usato internet della socio, dunque oggi potete cliccare nella INFCOR e dunque potete mandare parole sia in francese sia in corso e vi sorte una rubrica con una poca informazione minime con ciò che ha una piccola parte di ciò che lo contiene il dizionario stesso. Ecco, dunque è un matrimonio, se volete, tra la prima cultura di La Socio, che è una cultura letteraria e linguistica e culturale, e la seconda epoca, dove è nata la radio, dove sono nati i mezzi informatici, in particolare il sito internet, dove si può spargere questa informazione all'insieme del pubblico. Che poi 200 anni passati che noi siamo francesi, la lingua non è mica morta, dunque è un segno di vita, perché se non è mica morta in 2 secoli non morirà mica. E la mia opinione è questa, perché è sempre viva. Io sento parlare corso in giro a me quando sorto, mi pare che è una lingua viva sempre. Qualcuno dopo qui, qualcuno dopo qui. I giovani non parlano mica forse tutti i corsi, ma tutto il popolo in Gherugli parla corso, fino in Bastia, e questa è la mia osservazione.
La lingua e il popolo vanno un insieme che non si può mica escludere. Se non si perde la lingua, si perde il popolo. Mica che va, da presso i tribunali francesi non siamo né un popolo, né un'etnia, né nulla, ma quantunque mi pare che il fatto di questo corso è riconosciuto appena dappertutto. Il corso è importante di una lingua rumena, ma poi di qua a imparare il portoghese, l'italiano, il rumeno. E insomma in America Latina non siamo mica spaesati, siamo in casa nostra dappertutto, in le lingue latine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. È un sito bilingue che è stato creato tipo in 8 anni, a domanda di parenti e di noi perché c'era una squadra in piazza che era bilingue, che parlava corso. La filosofia di un sito bilingue è l'imparare in le due lingue. Vale l'imparare di lingua francese, di lingua corsa e l'imparare in delle discipline. Si va per esempio in matematiche, e scienze, scoperta di un mondo, a musica, l'arte plastica, in le due lingue. Di avola di quale? Di UGMB. Allora, chi si basa? Cerchiamo un giambè. Perché per tutto? Perché è sparito? Le idee non fanno mica vista. Allora il giambè che ha fatto? È per tutto. È per tutto, eh? E chi li domanda a noi? E tutti i idee del mondo. Vieni. Ah, voilà. Allora, ci ne giambè in Asia? No. Non ci sono mica giambè, non ci sono che comunque. In dove affaccano? In un deserto. In un deserto? Quale c'è in un deserto? Aladdino e Yasmina. Ah, ecco, è meglio così, eh? Ci ne giambè in un deserto? No, non ci sono che d'arbuca. Facciano una grande festa. E il giambè allora? È contento. È contento se ne sta con i zidili. È vero che ci sono 40% poco su di zidili che non sono mica di Corsica, di radio. Ognuno ha un'altra lingua in casa. E per questi zidili di un bene perché non si vergognano mica di avere un'altra lingua differente di un francese in casa perché in scuola ci sono due lingue, dunque si sa che in un mondo si parla mica che una lingua. Come si dice buongiorno in thailandese? Come si dice? Savatika. Savatika. E in portoghese come si dice buongiorno? Buon dia. Buon dia, mi sa su mio corso, e dimmi, a Marocco come si dice buongiorno? Salam alaikum. Voilà. Infatti, in un mondo usano, la maggiorità del mondo campano 92 o 3, 4 lingue. Dunque, un'altra lingua è percepita come qualcosa che impedisce di parlare un francese. Allora, sta zidella che parla 4 lingue, Giuga ha avuto una messa in piazza di un linguaggio, non ha due modi, l'inglese e il thailandese. Giuga ha avuto questa competenza di passare da una lingua all'altra e ora può passare da una lingua a parecchie, non c'è mica problemi. Vas-y, conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Penso di noi per i zideli che sono corsi, che un bel di noi di sapere che è molto la sua cultura è riconosciuta, che è valorizzata. Quale cadana qua i fiori? A scuola, anche a scuola bislingua, non basta più perché siamo intorniati di un'altra lingua che sopravviene di un corso. On veut
Per me la società bislingua è una società che permette veramente a Gursuvuni di mettersi in piazza e di dare all'individuo un mezzo di se corsa vono, ma di noi, con tutte le valori che il bislinguismo trascina in quello, beh, è il rispetto dell'altro e se vogliamo domani una società moderna siamo obbligati di passare per questo concetto di società bislingua. Je dois dire que non, malheureusement, je ne parle pas souvent corse. J'ai parlé quand j'étais très jeune et j'ai oublié depuis un petit peu. C'est pour ça que j'ai eu envie de recommencer à le parler en m'inscrivant dans les cours de théâtre corse. Avec les enfants, je ne parle jamais corse, malheureusement, parce qu'ils le parlent très peu et très mal. C'est peut-être nous qui aurions dû assister davantage. Mais bon, la facilité veut que nous parlions français et donc on se contente de ça, malheureusement. Sono da generazioni che parlavano tutti i corsi. Quando non di un pinzuto giocava in corte con noi, gli era obbligato a parlare corso perché tutti parlavamo corso. Era la nostra lingua naturale. Invece che dopo è venuta un'altra generazione e dico che non è mica solo la colpa è la nostra. Siamo noi, so io, faccio parte della generazione colpevole, quella che ha stanciato di parlare corso con quei figlioli. Je suis issue d'un milieu corse, mes parents parlent corse, mes frères parlent corse. Mais les filles ne parlaient pas corse. Et ma grand-mère n'a pas voulu qu'on m'apprenne à parler corse. Pourquoi votre génération n'a pas transmis la langue? Vous savez, d'abord parce que nous avons subi une propagande intensive de la part des autorités françaises. À l'école, nous étions punis. Soi-disant que c'était vulgaire à cette époque-là. Voilà. Ma mère me disait aussi que pendant la récréation à l'école, on leur interdisait de parler corse, on leur tapait sur les doigts. Et elle n'a pas voulu, de toute façon, ils étaient tellement, on les a tellement obligés à couper avec leurs racines que leurs enfants, pour eux, c'était pas bien de parler corse, quoi, voilà. Et puis parce qu'on nous avait dit, vous comprenez, le français, c'est la langue de la promotion sociale. Alors nous avons voulu que nos enfants soient promus aussi. Che ha un senso, qui non si capisce mica perché fai così. Allora, provare a parlare corso. Mi pare qualcosa di terribile a dire. Provare a parlare corso, perché infatti è la mia lingua materna e infatti l'ho smenticata. E dunque una lingua che avevo in me, che nei miei gesti, nei miei pensieri, in tutto. Una letteratura troppo confinata, a un momento dato, ha difficoltà a aprirsi. Usi tanta, facci schiattare, apri tutto qui e un filo di elaborazioni. Noi abbiamo il potere di far nascere una nuova generazione perché a nostra di vera che non parla oggi più, di vera che il corso si stabilito come una simbolica, ma c'è un paradosso che di un simbolo non si parla più. Dunque, piuttosto di parlare il corso, ci vorrebbe piuttosto a parlarlo, semplicemente. Il corso, con l'aiuto di media, di tutti questi libri, di l'edizione, di l'insegnamento, più radicato, diciamo, a lingua spudica. Penso che il corso può avere una vena
Aujourd'hui, on a une situation de double identité. On est corse. Ici, tout le monde dit que le corse est ma langue maternelle. Je veux bien les croire, mais combien disent qui dit vrai? Certains disent vrai, mais d'autres se représentent ce qu'ils voudraient être. Le jour où il y a peut-être une prise de conscience collective, ça va être très facile qu'elle soit parlée dans la rue. En Corse, il y a un socle. Même quelqu'un qui ne parle pas, c'est accessible. S'il a toujours vécu ici, même si ses parents ne sont pas corses, il me semble que pour lui, c'est accessible. Je pense que c'est à notre génération de faire le premier pas et d'aller vers nos parents, de leur parler en Corse pour continuer cet échange. Et c'est à nous d'apprendre à nos enfants plus tard, de leur donner l'habitude de parler et sans se forcer, parce que c'est un moyen de communication, c'est pas une matière. Il ne faut pas l'apprendre comme une matière. Nous savons parfaitement que le corse est, comme les autres, une langue qui se parle différemment selon les lieux, selon les temps, selon les situations, tout simplement. Il est évident que si je vais faire ma belote tout à l'heure au bistrot du coin et que j'utilise le même vocabulaire que celui que j'utilise avec mes étudiants ici, je vais passer pour un espèce de carnois. Mais qu'est-ce qu'il raconte, celui-là? Vous avez entendu peut-être tout à l'heure que nous étions parfaitement à l'aise dans un corse tout à fait élaboré, équipé, pour faire un cours de niveau licence à l'université sans aucun problème. Il n'y a pas de langue vivante qui existe sans un support politique fort. Sinon, elle s'étiole dans les dialectes et elle se fonde dans les créoles. Moi, je suis un militant de la co-officialité. Peut-on aujourd'hui légitimement refuser à la langue historique des Corses de ne pas être officielle sur le territoire qu'il a construite? Io penso che non c'è modo in Corsica che possa contestare il fatto dell'ufficialità della lingua francese. E anche, diciamo anche di più, che culturalmente non c'è nessuno che può dire che non siamo mica francesi culturalmente. È qualcosa che si è imposto e che ci ha costruito di noi. Ma a tempo siamo stati impastati, costruiti da una lingua landana, più landana che il francese, che si è fatta di pochi secoli, non sappiamo manco fino a dove ricordare. Figliolema a Spagna, che ha aperto la sua Costituzione all'ufficialità di lingue come il catalano, il basco o il galiciano. La lingua, il francese, la politica culturale della Francia, a regretto, ma è in ritardo non da qui. E che dico ave ora, a tempo la meraviglia, e la mandavi ora, e un popolo elera. Pedro. Ah, è Pedro. È diventato Pedro. Jean-François. Ma Bravo. Fratello di Paolo Santo. Sono bravi, zitelli, sono bravi. Dans ce village, s'ils vont à l'épicerie, s'ils vont à la boucherie, les enfants s'adressent aux personnes adultes en Corse. Allez, pe Pasqua, pe avesta di Pasqua, felice, compra lui, pe dege di deli, dege. E ognuno avera due ioi, d'accord? Puisqu'il y a plus de mouvement de la maison vers l'école, on essaie d'aller de l'école vers la maison. Et c'est vrai que les spécialistes de la langue de Corté, on dit que bon, aujourd'hui, le constat que l'on fait, c'est qu'elle est enfermée dans un bocal, en école, et qu'elle n'arrive plus à en sortir. Vinti, sicura vinti. Ce que j'ai voulu vraiment voir dans le site bilingue, justement à Loreto, parce que moi, je pense que c'est un des seuls en Corse où il y a un niveau aussi important en langue corse, j'ai voulu voir justement si la langue sociale était la langue de l'école et comment elle pouvait justement coïncider avec l'enseignement en français.
À partir du moment où les enfants sont bilingues, donc on veut qu'ils aillent vers un certain bilinguisme, je dirais que eux, si vous voulez, ils passent d'une langue à l'autre quasiment sans s'en apercevoir. Je ne vais pas dire une traduction, mais c'est simultané, quoi. C'est la bilingualité. Donc maintenant, qu'on explique une notion en langue française ou en langue corse, je pense que pour mes élèves, peu importe. Le tout, c'est que la leçon soit bien expliquée. Allora, manco l'anguilla. Anguilla. Manco una druida. Ma l'avete vista no? C'erano? Io ho vista una, esatta. Ho tirato qua a cucciara, nell'era. Manco. Maestro, l'estate quando vanno? Ma sai quanto ne muoiamo? La vede. 450 druidi. Vabbè. Solo? No, E risoli? caia solo. Con quale? E come zio. In un giorno? No. Tu le modes dans un mois. Un mese esame. Tutti i giorni. Tous les samedis. Vabbè, di bello. Chi c'erano? 15 tous les jours. Et 15 fois, il y en a combien de samedi dans les mois? 4. 15 fois 4, ça fait pas 450. Arrête, ok. Chi t'ha avuto, Non, mais on en prend. Ti creo, 450 on en a pris. Ma lei sta- Domandiamo noi. La stagione di pesca, la stagione esame. La stagione gialla di l'estate a Oa. Sono ad un corso, un bello lì che avete parla francese. Sono ad un corso che c'è la lingua corsa che parla corso. Come Moabone et tout le monde. Et pourquoi tu as dit l'école t'apporte rien? L'école m'apporte des choses, mais la langue corse à l'école. La langue corse, c'est pas l'école à moi qui me l'a apporté. Et lire en corse, écrire en corse, c'est pareil. C'est pareil qu'écrire en français. Non, mais en français, il fallait apprendre à lire et à écrire. Oui, à l'école, on apprend le français. Le corse, moi, je l'ai appris en dehors de l'école. Même à l'école, on apprend le corse. Ce qui est important quand on apprend le corse à l'école, peut-être, c'est qu'on fait participer à la connaissance de la langue corse à d'autres enfants. Oui, l'année dernière, le petit Xavier là-bas. L'année dernière, il y avait une petite fille qui s'appelait Ilona. Elle parlait pas très bien corse. Quand on faisait le corse à l'école, ça l'aidait. Ça, c'est sûr. Tu che l'hai fatto? Sei tu che l'hai fatto, Vabbè, poco forte tu. Tu che l'hai fatto? Io sarò un po' di messo il zucchero e io messo il fuoco. En francese nos amiche scrivono manca appena. Faccio bene i voti d'ortografia e tutto, ma preferisco la lingua corse che la lingua francese. C'est notre langue, le corse. Dove l'hai messa a cuocere? Due. Si un jour vous avez des enfants, vous allez leur parler en corse? En corse. Et qu'est-ce que vous voulez faire quand vous serez plus grand, vous savez déjà? Oui. Porcaio. Cabraio. Hai un canaliero, ma bianco si chiama Bubula e dopo sei dalla mamma non c'è caduto. C'è caduto il tuo? Due. Nous pensons que le peuple corse continuera à exister même si la langue disparaît. Alors pourquoi la sauver? D'abord parce qu'elle est une richesse culturelle et identitaire. Puis, elle a une saveur et un côté maternel unique. Elle est aussi un outil d'intégration et une ouverture d'esprit. Il a été prouvé que le bilinguisme, parler le corse et le français par exemple, est une gymnastique intellectuelle qui donne des meilleurs résultats scolaires dans toutes les matières et facilite l'apprentissage d'autres langues. Femo gampa saber la lingua corsa di nostri antichi. Questi lingue, questi piccoli lingue, sono una maniera di dire che noi esistiamo, che noi siamo mica tanto differenti dagli altri, ma allo stesso tempo abbiamo qualcosa di particolare che noi rivendichiamo. Quando io entro in un caffè, la parola che mi scappa prima è salute, mica bonjour, perché
Perché so io, perché non sono mica figlio di un portaloso, figlio di qui. A Cispa sono quasi 100 anni che è stata scritta e dice all'ingrosso il nostro popolo, la nostra lingua sono traccia di sparisce. Poi ci sono sempre, 100 anni dopo, fino a 90, quanto faccio? 98 anni, qualcosa così. Ah, vado in bene! Ma è piede là vicino! Ma l'hai visto? Voglio un monaco per due non ce n'è più. Ma sapete? Voglio entrarci in Cerugiaci tutte queste razze sane, le bottoni, alpine, e noi i corsi si scuotono. Ma poi vediamo dopo che ci stiamo sempre. Fate la vedere. E le modino